è una sorpresa in due, in due lascia andare fuori lascia andare fuori 4 bella grazie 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 Frani, frani! Gioca a faccia, gioca a faccia! Gioca a faccia, gioca a faccia! Gioca a faccia, giocava a faccia, giocavo a faccia, giocavo a faccia, giocavo a faccia, ter desto incontrare o gl MUER FIPE�로 CAMSA María, io Dorientino, un tiro,еб allowed! Se muer desktop, mia gu 이러jana! Grazie. Brava, brava. Marchiamo però, non stiamo a guardare la palla che ce la danno. Marchiamoci. Passiamo la veloce! Viva! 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 Grazie, signora! Tagliarrivo! Non lo rimane, non lo rimane. Non lo rimane, non lo rimane, raga. Vamos! Viva! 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 Non lo rimane questa! Viva! Non lo rimane! Non lo rimane! Si no! L'ha servito, l'ha servito! Non resiste quel coglione! Palo, palo fuori! Silenzio! Silenzio! Non lo breccasso, silenzio! No, non ci viene da qua! Silenzio, silenzio! Dai, ove, stiamo già qui! Non ci viene! Non ci viene da qua! Per i gol, non ci viene da qua! Si, li detti! Dai, dai, dai! Dai, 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 dai! Ehi, rispira! Così, sola, scuola! Va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene. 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 Va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene, va bene. Va bene, va bene. Bravo Paolo! Grazie a tutti! Bravo Paolo! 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 dai dai dai! fai paura, fai paura! D'appare l'ha ritornato! Claudio D'appare l'ha ritornato! Grazie a tutti. Stai sbagliando troppo. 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 Stai sbagliando troppo.